Allora, dai, dai, fate una cosa seria, vallà. Come si fa mai, no? Oh, spingi salvo, adesso c'è. Poi ne fai un altro. Eh, fai certo. Un po' mica. Lo fa... Aspetta, aspetta, aspetta. Lo metti dietro la... Oh, Dio. Debi... Vuole. Ok, devi spingere il scatto uguale. No, fai te, vai, no. Aspetta. Faccio tutto molto lentamente. Beh, indefizio. Spero che state ridendo, però. Per andare, va? Io non ho visto niente. Memorizza. È a posto.